Grazie a tutti Sono arrivati i miei amichetti Allora descriviamoli dai Allora vieni Togliti il cappello, presentati Allora sacchiamo il microfono Facciamo girare questa mese Benvenuti al Barioli Presentiamo il primo ospite La sistemazione nuova Non sono abituato C'è una piscina lì che lo faccio Sapevo la piscina per mezz'ora stanza Perché è la nuova sede questa Un giallo sè Un giallo un po' sè Signor Sante si accomodi Ogni tanto guardi pure di qua Verso il monitor Facciamo una cosa di Gainardo Facciamo una bella storia al nuovo arrivato Chi è di Gainardo? Mi perdoni? Dimmi, dimmi perché? Ma chi è di Gainardo? Sei tu? Lui è di Gainardo Sei tu di Gainardo? Com'è di Gainardo? La grappa del Gainardo Lui è Gino Gino, Gino Lui è Gino Famoso Gino Lanza Lonza Com'è che è Lanza Lonza? Facciamo un po' di Gino Così mi è stato comunicato Io ti comunico Io ti chiamo Gino Lanza Perché ti conosco così Le responsabilità se le assume tutto c'è Gisto? Ho un perché Avvicinati in perché sante Esatto Dimmi perché sante La domanda è difficile Cos'è quanto è la domanda? Dobbiamo a te Perché è uno dei tanti Cosa? Lo sai uno? Uno dei tanti che respira Ehi, ehi Guardiamo sul punto Sopra Tutto il punto Direi nulla La direttura Chi sta bene Allora fai un maialino E poi gli chiediamo la prossima domanda Dai Mi fai provare Dai, vai E poi mi so Girebbe anche spontaneo Perché sante è biondo Dimmi, dimmi perché è biondo Sante E' stata un po' la moda Ma tu parli solo per un discorso di immagine O per un discorso del tuo ego? Da un mio ego che respira Sì Tanto ha un ego che respira E' già lì E' triste Però ho detto La prima volta che un ragazzo Deve una cantessa Mi fai Che La telecamera Jumbole Sei tentato un jambole De aria Oh, c'è Un sacco di soldi Adesso deve tornare Ma domanda, Nani Torna con bonghina O torna da solo? Torna con bonghina Ecco, questo è un aiuto Che diamo a sasso Scusate Perde i numeri? Oppure no? No, no Cioè i numeri Ormai li ha già usati E ha vinto Abbiamo un giusto stasera Un po' diesel Ma non importa Va benissimo Ok, Nani Vecchio, ringrazio Ciao, ciao, ciao Buona semata Perde i numeri O cammino Non pensavo neanche Che Ali in una diffusa Poteva prendere questa piega Che poteva prendere anche Tua Vada Una stranina Attenzione Battalion Come per magia Cosa succede? Ritorniamo A un angolo Che ormai è diventato Più di un angolo È diventato Quasi un battiscopa Della nostra radioattiva È lui Attenzione Adesso arriva la sigla È lui Calimero Sì ragazzi Stasera con noi C'è Calimero In diretta Incredibile E invece qua Ciao Calimero Ciao Allora cosa ci racconti? Tu cosa inventeresti? Andrea mi lasci fare Una ripresa Del loro due Secondo Grazie Molto In questo momento no Più tardi probabilmente sì Magari ci pensi su E poi dopo ti viene L'idea C'è Ce l'ho già l'idea Però ci vuole Ci vuole Lo stimolo Ci vuole lo stimolo Non viene Grazie Calimero Dance Qualcuno Va bene Spazio la musica Questa era un po' Che non la sentivamo È giusto riascoltarlo Ciao Calimero Ciao Calimero Ciao Calimero Ciao Calimero Percentos Lo Pronto Calimero Più Mashiach Grazie a tutti.